Sì, intanto la penso come te, siamo partiti malissimo. Poi siamo rimasti, abbiamo avuto la sfortuna di rimanere in 10, ci siamo compattati, ci siamo abbassati un po' e abbiamo sofferto molto meno. Siamo ripartiti un po' di volte, abbiamo rischiato di far gol, però lo potevamo prendere molto prima rispetto a quello dal 90. Poi volevo dire una cosa a nome di tutta la squadra. Vogliamo chiedere scusa a tutta la gente che ama questi colori e questa maglia, perché non mi è mai successa nemmeno a me una cosa del genere, un andazzo così, così brutto. Quindi chiediamo scusa, ho visto la classifica prima e ho visto che siamo ancora lì, abbiamo il dovere di provarci. Pensare partita dopo partita, ne mancano due, pensiamo ad Andria, cerchiamo di ottenere il massimo, poi vedremo l'ultima giornata dove saremo e tireremo le somme. No, ma quello sicuramente, in campo ci andiamo noi. Sì, quello sicuro, dico in campo ci andiamo noi, quindi il mister le colpe sì se le prende, però arrivate a un certo punto siamo noi che andiamo in campo, quindi gli errori li facciamo noi. Poi il vero problema non lo so qual è, perché nello spogliatoio siamo tutti uniti, non ci sono problemi, poi andiamo in campo e facciamo queste figuracce. Vi chiedo scusa il primo io a nome di tutti. Pensiamo a domenica e poi è giusto che a fine anno la società tiri le somme, faccia le sue scelte. No, ma assolutamente, io per una questione di rispetto nei loro confronti. No? Forse il problema principale è proprio quello, che quando abbiamo avuto la possibilità abbiamo fatto sempre un passo indietro, anzi due. Quindi non so che dire, la situazione è questa, noi continuiamo a lavorare come giusto sia, pensiamo a domenica che abbiamo bisogno di vincere. Cioè, quando fai queste figuracce è giusto che qualcuno perde la testa. Nello spogliatoio non ci guardavamo nemmeno in faccia, ma non è quello il problema, perché durante la settimana siamo bene, problemi non ce n'è. Poi è normale, quando fai 3-4 sconfitte, a qualcuno girano le palle. Che ti devo dire? Questa è la situazione.